Bella a tutti i miei slime, Rial, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Notte buia, niente stelle di Palace e Plexiboy. Vi starete chiedendo, ma questi chi cazzo sono? Essenzialmente sono due emergenti, credo che se siete tra Pure City Related almeno Palace lo conoscerete. Plexi forse è un po' più sconosciuto, fatto sta che se vi ricordate circa 5-6 mesi uscì un video, una recensione a Lost in Sundays, tra l'altro loro solo, in cui avevo anche annunciato l'inizio di questo format dedicato agli emergenti. Essenzialmente, se siete degli emergenti alle prime armi e volete o un po' di pubblicità, per modo di dire, o comunque un mio parere sui vostri album, pezzi, tutto quello che insomma potete droppare, scrivetemi sui social, Instagram e Facebook, li trovate qui sotto in descrizione, in modo tale che possiamo accordarci sul prezzo e tutto il resto. Senza troppe presentazioni, direi, lasciamo parlare la musica per loro. Partiamo dalla prima canzone e le stelle scomparvero. Se il cerchio si è chiuso, aspetto giri la ruota, una folata di vento. Non credo che il tonnello possa sfiorarci con un dito. Ricordo il rotto scrittisce, ma un valente non sta zitto. E il tuo destino sarà scritto, ma quel libro fa schifo. Se il cerchio si è chiuso, aspetto giri la ruota. Posso essere sottile, passo sotto la porta, ma nessuno ci guarda. Non credo che il tonnello possa sfiorarci con un dito. Chiedo d'aiuto mentre calpesti stesse radici, uccidendo il passato. Notte buia, niente stelle. Come avete avuto modo di sentire anche voi, hanno un sound molto particolare, sicuramente differente da quello che fanno di solito gli emergenti in Italia, e questa almeno personalmente è una cosa che apprezzo molto, perché preferisco mille volte una traccia del genere piuttosto all'ennesimo tentativo di copiare drill, trap e cazzi e mazzi. Non ci ho capito molto, a dir la verità, proprio a livello di comprensione, perché a mio avviso il beat era troppo alto rispetto alle voci. In generale il volume di tutta la canzone era altissimo, infatti ho dovuto abbassare perché sennò i timpani mi scoppiavano, però non mi è sembrato male. Bella produzione di Lent, che oltre a essere un grafico fortissimo sa anche fare i beat. Passiamo alla seconda traccia, Sella del Diavolo. Nato la sella del diavolo, il capo nel liscio, David Beckham. Ok. A calcio di coro, pugni chiusi, so cosa fare. Con lei accanto sta comodiare, vari problemi da complicare. Cerco figa, non vado su Tinder, c'è malattia senza pastiglie. Per stare così ho varie ragioni, plan grosso le visioni. Le misure intrappolano un bello il beat, pure qua. Sto in sella col diavolo, bocca chiusa come un sarago. Sto in sella col diavolo, funerale per il popolo. Attento cadi nel baratro, sto in sella col diavolo. La tua di tutte le tue bugie, così almeno posso crederci. Qui pacchio grana faccio magia. Non sto capando baby, perché c'ho quei contatti for real. C'è tempo contatto, be spy, perciò dimmi che vuoi. Non so come cazzo è che son vivo, dovrei essere morto ma ehi aspetta. Non so perché tu mi voglia vivo. A mio avviso molto meglio della prima, mi è piaciuta di più. Plexiboy molto bravo nella prima strofe, anche nel ritornello, che secondo me poi è la parte più bella della canzone. Bravo anche Palace, anche se lui a differenza di Plexi ha uno stile di rappare un po' più inusuale, sempre rispetto a quelli che sono i canoni generali, insomma, del rappare, del flow e via dicendo. Quindi secondo me lui ha bisogno di qualche ascolto in più prima di poterlo apprezzare davvero. Terza traccia, Notte buia, niente stelle, feat Young Mad. E sto tutto incassato, stanotte ho perso l'erba, magari mi ubriaco, mi scordo pure questa. Ho un breakdown su mezzo, spero si schianti con tutti dentro, egoista e debole. Sono un bastardo skinny, leggo pile di libri, faccio un post al burro e nessuno si lamenta. Non importa se ho smesso, altra merda tira fuori il peggio. Okay. Se non voglio sentimento, lo rimpiazzo come lì a destra. Meglio che lasci stare nel nostro, sempre l'ultimo che resta. Non parlo di dettagli, sul dettaglio che la dico sa chi siamo. Vedo la Gucci slacciata, però i miei pantaloni cadono. Perciò quando cammino sembra che mi son cagato. Io se non fumo sento voci, ma se fumo vedo i morti. Sono in giro coi miei zombie, tu sei morto dentro al mosh. Niente male davvero questa, mi sono piaciuti bene o male tutti e tre. Fino adesso credo di preferire Plexiboy, ma più che altro perché il suo stile è quello più vicino ai miei gusti proprio personali, alla roba che mi ascolto di solito. Però anche in questo caso Palace mi è piaciuto, e anche Young Mad ha fatto proprio un paio di rime fighe. Quarta traccia, Morire Spettri featuring Lost in Sundays e Mob Rosa. Amore possessivo, provo solo questo, in arresto per te non ci finisco. Mentre guardo punto fisso Mephistopheles vicino a me, mentre mi dà il cervello di Cristo.
visto. Becchiamoci in piazza, c'è un porro che un missile è nato. Morirò spettro, tanto son morto dal giorno che ho accettato il fatto. Sperando che un giorno mi compri la casa con i sogni infranti. Per ogni giorno di me passi falsi, eppure ricadono i soliti errori. Cos'è che dici? Non ti sento, nenno. Il tuo nemico. Sto morendo da spettro, perciò ti passo attraverso. Sto morendo da spettro. Anche se il mio atteggiamento mi tradisce, come la merda. Questa non mi ha fatto particolarmente impazzire, sinceramente. Direi che quello che ho preferito di più forse è proprio Palace, anche se nel primo ritornello non mi aveva preso, nel secondo invece di più, e mi sono reso conto che probabilmente è la parte più bella della canzone. Tra i fit anche Lost in Sundays mi è piaciuto, credo che dopo Palace è quello che ho preferito di più. Quinta traccia, Blu da 30. Non so cosa la vergogna, ma la mantengo anonima. Sto coi demoni nell'ombra, perciò calo Blu da 30. La memoria, essendo bastardo doppia la dose, poi spera che ti salvi il sole. Voglio fuggire nel brucia le ruote, per il lobo in the cocco, narici rotte. C'è un altro me dentro di me, mi vuole morto, perciò voglio soltanto ignorarlo. Abusando di te, abusando dei perk, non posso più morire con senso, perciò caro Blu da 30. Allora, innanzitutto aspettate un secondo, devo vedere che cazzo è sto Blu da 30. Ah, forse è Blu da 30. Che comunque non so cosa sia. Vabbè, me lo spiegherete poi voi, spero. E comunque, che dire, se non sbaglio era un singolo di Palace. Non vorrei dire una stronzata, ma io non ho sentito, o almeno non mi è sembrato di sentire, Plexi Boy. In linea d'aria niente male, anche in questo caso non è stata la mia preferita dell'album, ne ho sentite di migliori. Passiamo con la prossima, Specchio. Sei tu la serpe, ma tanto che ti importa. Scoparti a più non posso, dammi face fino al collasso. Se frughi nel... Beat me da Young Lean Bites. Non mai lasso, da reggerti a reggermi, non cavo a cadere. Calmarmi, mi aiutano a crescere. Nel buio più scuro, la notte più buia. Mia madre la sento, guarda allo specchio. Gli occhi sbarrati, errori passati. Un pezzo di vetro spezzato, le mani legate. Ferrore e sangue che è pronta a non uscire. Ma non sono pronta a non uscire. Bella, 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 credo che sia una di quelle che mi è piaciuto di più del tape. E a questo punto Blu da 30 era un singolo di Palace, perché qui invece ho sentito solo Plexi Boy, che secondo me ha davvero tanto potenziale. Bella anche la produzione di Doppio, che non vorrei dire una stronzata, forse è Doppio Piccante, non lo so. Big up per te se sei tu, perché mi è piaciuta, mi ha dato molto Young Lean vibes. Comunque andiamo con l'ultima, Zola e Riva. Giovane nenno tra le stelle, ci bello pure quel beat. Ma con le prezzo nella neve, perciò puoi chiamarci Zola e Riva. Nel capo gli setti in mano, perciò puoi chiamarci Zola e Riva. Non finirà mai sta partita. Come Riva e Zola, come Riva e Zola. Quando entriamo in campo siamo come Riva e Zola. Sto nella mia gloria, okay. Sto scaldando prima della partita, colpo di tacco, proprio come Zola. Perciò puoi chiamarci Zola e Riva. Nel campo ogni settimana, perciò puoi chiamarci Zola e Riva. Non finirà mai sta partita. Come senti Riva il beat, Zola, come Riva e Zola, okay. Molto bella anche questa, devo dire. Innanzitutto bella produzione ancora una volta di Lent. Ma qua quello che mi è piaciuto tantissimo è stato Plexi Boy, che secondo me ha fatto una seconda strofa veramente veramente niente male. La canzone poi parla per sé, Zola e Riva, due bandiere del calcio. Che dire su tutto il tape? Come avete avuto modo di sentire anche voi, si tratta di roba molto underground, perché comunque diciamo che un ascoltatore di rap mainstream non so quanto possa trovarlo in un certo senso piacevole, ovviamente senza nessuna offesa, ma credo che anche i due stessi artisti lo sappiano molto bene. Se devo fare una classifica, credo che la mia preferita rimane Sella del Diavolo, seguita probabilmente proprio da Zola e Riva. Ce ne sono un altro paio molto carine, un altro paio che mi sono piaciute di meno. In linea d'aria comunque un rispettabilissimo tape. Mi hanno anche stupito un paio di produzioni a testimoniare che anche il lato musicale non è male. Forse il mix poteva essere fatto meglio in alcune
spunti. Per esempio, la prima canzone in cui secondo me addirittura le voci si sentono poco, però vabbè, essendo dei ragazzi che comunque si producono e mixano tutto da soli, lo prendiamo per quello che è ed è un buonissimo prodotto. Voi cosa ne pensate? Conoscevate già Palace e Plexi? L'avete ascoltato questo tape? La vostra traccia preferita? Scrivetemi tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.